scavate le selve ombrose, le cime del monte di Atene. Disperdetevi con piede veloce, varcate le terre su cui incombono le rupi del Parmenio. E ancora, più in là, nella valle di Tria, che la corrente del fiume sferza con la sua onda, scalate le alture che biancheggiano di nevi perenni. Poi, da questa parte, e poi, da quella, dove più folto si intreccia il bosco di Ontani, dove si stendono i prati, dove Zefiro suscita l'erba di primavera accarezzandola con soffi di rugiada, dove il pigro Elisso scorre indifferente fra i campi miserabili e va radendo gli sterili arenili col suo corso maligno. E noi invece, di diritto, dove Maradona apre un varco alle greggi, madri e agnelli quando vanno in cerca di pascoli notturni. Grande Creta, dominatrice dei mari, le tue immense flotte veleggiano verso ogni lido. I loro rostri solcano i flutti fino ai porti d'Assiria. Ma perché fai che io viva nel dolore, nel pianto? Ostaggio di una casa odiosa, sposa di un nemico. Mio marito è lontano, audace solca le tenebre della palude che nega ogni ritorno. E scudiero di un amante temerario è sceso laggiù per rapire la sposa al re dei Ginferi. Complice di una passione inaudita, non lo trattiene né il timore né la vergogna. È questa la fedeltà che Teseo presta alle sue mogli. Il padre di Ippolita va a caccia di stupri negli abissi d'Acheronte. Cerchi gloria nella caccia, ma a fine è lì che si aggira il terrore dei contadini, il sanguinario cinghiale di cui già si favoleggia. È lì, allentati guinzaglia ai cani, ma che stiano in silenzio. Le cinghie trattengano i molossi feroci e i cani di Creta bellicosi tendano i collari fino a strozzarsi. Ma un altro dolore più grande pesa sulla mia tristezza. A nulla vale la notturna quiete, neppure il sonno più profondo mi dà pace. Si rafforza e cresce il male che ho dentro, brucia come la vampa che rompe dal cratere dell'Etna. Le tele care a Pallade giacciono abbandonate e la lana mi scivola giù dalle mani. Non mi dà gioia onorare i templi con doni votivi, agitare fra gli altari le mistiche fiaccole. Non mi dà gioia accostarmi con caste preghiere e santi rituali alla dea signora di questa città, Atena. No, ciò che bramo è correre dietro alle fiere fuggitive e con questa mano delicata scagliare i rudi giavellotti. Verrà il momento in cui le rupi rimbomberanno dilatrati. Ma ora, che la luce è incerta, tu prendi sulle spalle le reti, tu scaglia il giavellotto e tu con entrambe le mani affonda l'asta greve della sua punta di ferro, mentre tu laggiù acquattato con le tue urla metti in fuga le fiere a precipizio, e tu infine, vincitore, sventrerai la preda con la lama ricurva. Perché brami le selve impazzite? Riconosco in me lo stesso male che il fato assegnò a mia madre. È nei boschi che i nostri amori si mutano in colpa. Oh madre, ho pietà di te, preda di una passione inaudita. Amasti senza vergogna un toro. Era torvo il tuo amante, ma sapeva amare. Quale dio, quale Dedalo potrà mai soffocare la mia fiamma? Neppure lui, che nel cieco carcere rinserrò il Minotauro, neppure Dedalo sarebbe capace di dar sollievo alle mie pene. Oh.
Assisti il tuo fedele. O maschia dea Diana, signora di terre segrete, sotto i tuoi dardi infallibili cade la fiera che si abbeverà al gelido Aras. A te offrono il petto le tigri immacolate, a te porgono il dorso i bisonti villosi, gli uri selvaggi dalle corna immense. Teme il tuo arco, Odiano, ogni fiera che viva nelle solitudini. E se il tuo devoto Odea nel bosco porta con sé il tuo nome, saldamente le reti imprigionano la selvaggina e il carro geme sotto il peso della preda, allora i cani hanno il muso rosso di sangue e la rustica schiera dei cacciatori torna alle capanne in un lungo trionfo. Ecco il tuo segno, Dea. Mi sei propizia. Venere odia la stirpe del sole. Odo il latrato dei cani. E schiaccia la razza di Febo sotto il peso di vergogne indicibili. Le selve ci chiamano. Venite con me. Di qua, dove un sentiero accorcia un lungo cammino! Per le figlie di Minosse l'amore non giunge mai lieve, ma rega su di sé il fardello dell'impietà.